Diventa un caso il balletto per la pace con artisti provenienti da Russia e Ucraina stasera al San Carlo di Napoli. Invito al boicottaggio da parte del console e minacce sui cellulari degli artisti ucraini. Non è possibile, dicono, mettere sullo stesso piano aggrediti e aggressori. L'inviato Emiliano Condò. Doveva essere Ballet for Peace, la danza per la pace, ucraini e russi insieme sullo stesso palco, quello del San Carlo. Ma nel giorno dopo l'orrore di Bushka le cose prendono una piega diversa. Prima il console ucraino che chiede di non esibirsi coi russi, poi le minacce piovute direttamente sui social e sui telefonini di alcuni danzatori, minacce che non piegano gli artisti. L'evento è confermato con un nome diverso. Il ministro della cultura ucrainiano mi ha scritto una lettera dicendo che per lui la parola pace oggi non corrisponde alla realtà di quello che il paese sta vivendo. Ma la giornata di prove si fa attesa, passa la voglia di parlare. Olga Smirnova, la star più attesa, era la prima ballerina al Bolshoi, ha lasciato tutto, la sua casa, il sogno di una vita. Non è stata neppure una scelta, non c'era scelta in quella situazione. Il Bolshoi è stata la mia casa per 10 anni, ma era giusto lasciarlo e lasciare la Russia. Era la sola cosa da fare. Annunciate possibili proteste fuori dal teatro, l'arte si mostra più forte. Prendi Maria e Denis, russa lei, ucraino lui, danzano insieme da 16 anni, non li divide neppure la guerra. Io amo gli ucraini, sono amici, siamo amici. Noi non siamo russi o ucraini, siamo danzatori. Uffizi da record, primo museo d'Italia nel 2021 per numero di visitatori, grazie alla presenza.